Nooo, se tu pari qui non ce ne vuole andare o no? Nooo Non è che pensa vinti agli schemi che non li stanno luttando a quattro stagio Sì, quattro stagio Chiudere la cucina, i nassi quelli, prima di Natale Ma non ce ne vuole andare i consigli? Ma poi quando sono pure corsetti Nooo, se tu pari qui non ce ne vuole andare o no? Nooo Perché io siccome ormai non sono più in grado di intendere volere Questo è il discorso E la gente che non ce ne vuole andare Perché i familiari, se qualcuno ha i familiari Non ci conviene Non è che pensa vinti agli schemi che non li stanno luttando a quattro stagio Ma subito tutto va bene La situazione che si è creata era giuggetto Mangiare non era più buono L'ho buttato di spatale Gli altri contenuti E poi non ci vuole La ruota friggio Non la ruota Poi Lo sai contavo che non vedo una petta di canti? Lo sai contavo che non vedo una petta di canti? Prima di Natale Prima di Natale Prima di Natale Chiudere la cucina I nassi Prima di Natale Prima di Natale Prima di Natale Prima di Natale